Un spettacolo di sole e mare dove il Salento si interpreta, si sente e si assaggia nella sua competenza, bellissimo. Un'esperienza veramente emozionante, a me ha coinvolto tantissimo, mi è piaciuto veramente un sacco, tanto che sono andata in casa e ho chiesto di pagare il prezzo intero, perché veramente meritano, meritano molto, molto di più di quello che ho dato. Urgente, anche alcuni brani raccontano di una vita pura. Peccato che in alcune canzoni non si è riuscita a capire del tutto il senso, però è stato proprio bello e loro bravissime, una voce stupenda, brave, brave, è stato proprio, proprio bello. Wow! Femmine sono, si amo!